Tornerai in quella pazzoria da dove sei uscita a muntre vacche e dar da mangiare ai polli, ecco Mucche e polli mi piacciono molto di più dei miei amici di Parigi Di che razza sono le tue mucche? Vizzere, mi pareva da nulla terquisito Che mangiano? Molto trifoglio, fieno e pastone d'avena No, non va bene, questo è tempo di portarle al pascolo Non devono correre troppo, se no dimagra Se ha voglia di correre bisogna lasciarle fare Oh no, non è vero Le porterò io al pascolo un giorno e vedrai come vanno trattate Sono la piccola bobitte Ho perso la pecora che avevo Non riesco a trovarla da nessuna parte Oh, credo proprio che l'abbiano rubata Dov'è la mia piccola pecorella smarrita? Forse là? Sono la piccola bobitte Ho perso la mia pecora L'ho cercata dovunque Ma non riesco a trovarla La mia pecora La mia pecora Ho perso la mia pecora Non riesco a trovarla Ma non riesco a trovarla La mia pecora è la mia pecora La mia pecora è la mia pecora La mia pecora è la mia pecora